Volevo salutare tutti gli amici del web, augurando il felicissimo e ricchissimo 2013, sempre non dimenticando le nostre tradizioni, l'amore e la tua vita. Ah, ma che splendide mani, come la prima volta toccavo il tuo culo e dicevi e rimani. Tu, che mi fai l'amore. Buon anno, a te.